Hank, come va lassù? Chi? Io? Oh sì, benissimo. Più o meno, diciamo così. E ora sempre più difficile. Sta fermo, Hank! Attivare grande cuscino soffice. Ah, volevo un cuscino. Ci penso io! Allora, che ne dite di questi super riflessi? Niente male, siete d'accordo? Già, proprio niente male. Tutto bene, Hank? Sì, è solo un po', diciamo, angusto. Bello aiutare Tom a sviluppare i riflessi. Ti fai sfruttare. Perché? Dovresti farti rispettare di più. Faresti bene a dirgli qualche no di tanto in tanto? Ah, lui sta bene, vero, Hank? E ora plachiamo questa super sete! Ci voleva proprio. Dico sul serio, se non impari a dire no, potrebbe succederti qualcosa di brutto. Ma è Becca, che è venuta a fare qui? Ehi ragazzi, ci siete? Hank aveva detto che potevo passare. Ho portato il gioco Pixie Racers. Cosa? Hank! Beh, sì, è vero, l'ho invitata a venire a trovarci. Voleva giocare a un nuovo gioco. Come facevo a dirle di no? Oh, Hank. Non può vederci con le nostre super tute. Ok, Ben, hai ragione. Ma prima riportiamo questo posto alla normalità. Hank, tu guadagna tempo. Sì, un attimo, Becca. Stiamo mettendo tutto a posto qui dentro. E ora all'uovo. Super tute disattivate. Becca! Benvenuta. Ciao. L'invito vale ancora, vero? Voglio dire, se non è un buon momento posso... Oh sì, ma certo, figurati, è tutto super a posto.